Lo sapete che anch'io ho partecipato a Sanremo? Ma non come cantante. È successo vent'anni fa, avevo solo sette anni e interpretavo un surreale sindaco di Scasazza, un comune immaginario siciliano, in uno sketch divertentissimo al fianco del grande Nino Frassica. Mi sento onorato, illusingato, di essere il sindaco, di essere il sindaco, di essere il sindaco, di essere il sindaco, di Scasazza. Mi sento onorato, illusingato, di essere il sindaco, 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 di collaborativo, di essere il sindaco, di essere il sindaco, di essere il sind Grazie a tutti.